small town with a very large imagination. Lay alone in his room with his radio on, looking for another station. And when the static from the mouthpiece gave way to the sound below, James Dean went out to Hollywood and put his picture in a picture. Un caloroso benvenuto a tutti dal vostro Daniele Scarampi alla nostra consueta rubrica di cinema, Cinemax Odissea 16 noni. Oggi ci occupiamo di uno dei film italiani più interessanti usciti negli ultimi tempi, ovvero Giulia non esce la sera di Giuseppe Piccioni. Del cinema italiano per la verità se ne è sempre parlato ultimamente, ormai quasi uno dei mottivi da diverso tempo, della crisi del cinema italiano, da Salvatore in avanti, si è sempre detto che non c'è più, ormai non è più rimasto nulla di quello che era un tempo, a parte Sorrentino o Matteo Garrone che hanno avuto un successo straordinario negli ultimi tempi con Gomorra o con Il Divo. Invece questo Giuseppe Piccioni, che per la verità è un cineasta sempre considerato di secondo piano, era 4-5 anni che non compariva più sul grande schermo, riesce a confezionare un film decisamente godibile, ben recitato, due interpreti a mio modo di vedere quasi perfetti nei loro ruoli. Una è Valeria Golino, già famosa dai tempi di Rai Mele del 1988, e l'altro è un attore italiano molto famoso che è Valerio Mastrandrea. La storia è semplice, lineare, ma proprio forte per la sua semplicità. Giulia, e qua sveliamo già il titolo, il motivo di questo titolo, è una carcerata che è in libertà vigilata. Di giorno si occupa di fare l'istruttrice in una piscina e di notte non può uscire perché deve tornare in carcere. Mentre Guido è uno scrittore abbastanza famoso, ma un po' prigioniero dei propri fantasmi e dei propri personaggi. La loro storia si incrocia casualmente e entrambi cercheranno di migliorare in qualche modo le loro vite o comunque di renderle meno oppressive, anche se Giulia non riuscirà a redimersi, anzi si chiuderà sempre più in se stessa e sprofonderà nel proprio passato e anche tecnicamente in prigione, mentre Guido, dopo aver avuto una grande passione per lei e addirittura lasciato anche la moglie, finirà per dover abbandonare questo sogno ad occhi aperti. Un film, dicevamo, di impatto, un film ben recitato, ben girato, con pochi mezzi ma in maniera molto efficace. Come ho detto in apertura, uno dei prodotti forse più interessanti del panorama italiano, tralasciando appunto gli ultra recensiti e osannati Matteo Garrone e Paolo Sorrentino degli ultimi tempi. Con questo è tutto per questa puntata, arrivederci al prossimo appuntamento con Cinemax Odissea 16 noni. His room with his radio on, looking for another station. And when the static from the mouthpiece gave way to the sound below, James Dean went out to Hollywood and put his picture in a picture show.